è sabato sera e siamo pronti ve lo sciacquo 3, 2, 1 sciacquo, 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 sciacquo tutti, tutti vai questo giro, vento all'oro vai un saluto, salutate ragazzi ci siamo è tutto pronto 3, 2, 1 sciacquo, sciacquo, sciacquo adesso questi bicchieri che ci stanno dai dai un bicchiere Andrea un bicchiere Andrea siamo pronti 3, 1, baby! Gingoya! Grazie.